bella a tutti ragazzi e benvenuti in questo nuovo video io sono Dexter e oggi ragazzi siamo in un nuovo video di Rocket League si raga finalmente sono arrivato con Rocket League allora che video è questo qui? è un video molto particolare perché è una compilation dell'ultima live che abbiamo fatto domenica scorsa raga veramente ci siamo divertiti un po' eravamo inizialmente io, Edoardo e Angelo e un mio fan e un amico di un mio fan dopo se ne sono andati e siamo rimasti solo io, Gepello ed Angelo e ragazzi siamo spaccati dalle risate abbiamo fatto le peggio cose raga dovete vedere il video perché veramente fa scassare è una compilation della live di domenica io vi ricordo che se volete vedere tutte le scene potete andarvi a riparire benissimo la live è ancora attiva sul canale e raga non porterò video di Rocket League porterò esclusivamente se porterò contenuti di Rocket League sempre porterò contenuti del genere ovvero compilation di alcune live che farò perché portare video su Rocket League secondo me non ne ha il minimo senso almeno che non devi fare un format tipo quello che fa fa vj però in quel caso allora ha senso negli altri casi secondo me non ha il minimo senso portare Rocket League come gioco su alcuni video nel senso secondo me ha senso portarlo in live quello si ha senso detto questo raga io vi lascio alla compilation di tutti i video è una cringiata assurda spero che il video vi piaccia perché veramente ci ho messo tantissimo a farlo però vi ripeto i video li devo fare fatti bene altrimenti non li faccio questo è il mio motto raga sta diventando sempre più vero perché si sta realizzando raga sono contento di questo ci vediamo in un prossimo video vi lascio la compilation buona visione bella raga nooo guarda me guarda me io non la fermo guarda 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 non ci credo non puoi passare angelo che ti dice bello che stai facendo lì lui è un po stufido devi perdonarlo poveretto è un po fraccetto no quello sei tu è tua madre guardatemi a me guarda io guardami a me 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 Pizziti a pecora Cosa facciamo adesso? Sesso Pizziti a pecora Gioca bene Non dirvi che sei ancora lì Madonna ora ci spingo a botte fuori da quella porta Vai via Non è colpa mia cepello se tu vuoi perdere la partita Madonna Io non capisco Ma perché mi spingi? Lo faccio per vincere Non è possibile fioi Io abbandono No No guarda come stavamo giocando bene Guarda guarda Mi emoziono Guarda me Angelo Rischi di capovolgermi No vabbè No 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 Aspè Ti prego No devi vedere Guarda guarda Oddio La stavo per parare Guarda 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 Non ci credo guarda Guardami Guarda Non è possibile fioi Hai visto mamma mia Sono troppo forte Mamma mia signori Che è parata Che è parata Mi fate le buchine Oddio Ha scritto Mi fate le buchine Terrone di merda No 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 Io voglio giocare bene Fai schifo Di bello Ma come giochi Giochi di merda Che cacchio fai Come giochi Vedo avere 800 punti di bello Oddio Ma quanti punti ho Hai visto mamma mia Che forte Guarda che forte Che sono Che demande Che περι Che diarrestate Caducchi Ho entra Torowo Sato Sato Bu